Andrea, you call Andrea in... Panarbic, Panarbic, Andrea, massaggi, good, massaggi, good, you know, ten euros, ten euros, one zero zero lire Good, good, Andrea, Bob, Bob, al Panarbic, bla bla bla, ten, bla bla bla, ten euros, ten euros, ten euros, sopra 5, 5, 5 euros, 5 zero lire, 5 zero lire We decide 5 lire lire Five hundred lire If you have no contract to me The most beautiful girl from Italy, Italy, Sicilia, Sicilia No Italian drink Esports beat, gold, gold, gold Breesка The most beautiful... No, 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 no. Sì, russi, russi Russi Mi piace Mi piace Italii Mi piace Italii Mi piace Mi piace Mi piace Bate Politica Superman Super Perlussconi? Perlussconi ora? No Perlussconi ora? Perlussconi ora? Ora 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 Perlussconi ora Seolui Perché ha visto un uomo Perlussconi? Perlussconi ora? Perlussconi? Entrbe? Si è mucho Here's Cuba This is such shape This is such util Now